ok siamo qua in questo ancora questo gioco di merda è in questa porta dai veloce oh qui è? mi sono venuto non mi sono venuto mi sono venuto sono venuto ora sono qui sono felice di te vedere Lisa, puoi direi come la terrazza? la piazza è bloccata beh, è la sola stessa sei sicuro? There's got to be another way Wait, I just remembered something What? There's a waterworks over by my old element It's been abandoned for years There's an underground tunnel out there used for inspection I remember hearing it runs all the way to the lake Really? You think I can get to the lake for a moment? I've never been down in there myself, son Besides, it's all fenced off to keep it If there's a chance, I've got to dream Harry, don't go! I don't want to be alone It's so scary Come on, come on, come on This may not be the safest place in the world I can't promise you anything, but I'll do my... No, somehow I feel I'm not supposed to... Oh, Harry, I'm so scared Coperti Look, just wait here a little I'll be back as soon as I find my daughter Harry Ok, quindi adesso dobbiamo andare al laghettino Farci il bagnetto Eh, spegni sta luce Eh... Cazzo è sto rumore? Ma qua prima non c'era unica... Oddio cos'è sto cosa? Cos'è, è cambiato ancora? Oddio... Eh... Eh... Uh, cazzo... Eh... Non mi promettono una di buono Quindi andiamo... Andiamo così a... Oh mio Dio! Via! Via! La farfalla di gigante Via! Ma muori! Oh ma quanto sopravvive sta coso? Muori! E sparavvive! Attenzione! Ah! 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 Aspetta, aspetta che mi non controlla la vita Eh... Dov'è? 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 Ce l'ho ancora? Sì, ancora due Oh, uno mi è rimasto Merda! Eh, muori! Sì! Uh, sento l'allarme Uh... Allora c'è ancora Eh... Allora Adesso dobbiamo andare Nella sezione elitrica Allora è ritornata la nebbia Ancone... Ok Ok La nebbia Con la neve Sì, sto facendo giusto Ah, mi dice andare lì dopo c'è... Oh... Sono già arrivata Ok Prendiamo l'ascia Che qua Non mi fido Ah, grazie È bloccata E ora Mmm La catena Sembra molto vecchia Se faccio forza Poi se riesco a romperla Vediamo Voila, voila, voila Voila, voila Ok Si è aperta Controlliamo qua Vediamo cosa c'è Prima di andare giù Questo bottone cos'è? Niente Niente Andiamo giù qua Oddio Oddio Dio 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 Mio dio, che posto di merda. Cazzo è quel coso? Oh, che arriva l'altro, oddio. Oh, muori. Cazzo! Oh, muori. Oh, qua cosa c'è? Cogliettili di fucile. Oh, cosa ho visto? Cogliettili per la carabina, proiettili a pistola e bevanda energetica. Oh, vediamo quanto suono è di vita. Aspetta che la prendo, va. Cazzo sono finito.